Ragazzi, via! Guarda a cantare, bello! Guarda a cantare! Vai, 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 Simone! Vai! Vai, Gaby! Vai! Vai, Gaby! Non male, non male! Vai, Lucia! Vai, Lucia! Vai, Lucia! Vai, Stefania! Guarda a cantare, bello! Uuuuh! Mamma! Vai, Anna! Guarda a cantare sul pallone! Luca! Vai, Luca, numero uno! Grande, grande, grande! Vai! Voi, come provoca? Avella! Voi! Quanta, bravo! Voi! Voi, vieni! Tira, tira, partite, vai! Tento, vai! Vai, signore! la nostra Cristina vai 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 Deborah vai Deborah vai Deborah vai Deborah Deborah